Adesso vediamo un po', zia Claudia ci racconta quali erano i gioielli che vi mettevate quando uscivate. Io ho una bella Quando sposina. uscivamo eravamo in questi Sono tempi, geniali. erano antichissimi e cercavamo sempre in campagna delle erbe che ci avevano i piselli, ti dico piselli o nocciolino, non lo so come si dice, si boccava e si faceva, ce ne mettevano nel braccino e così, in una porta anche quello. Allora, anche per giocare i bambini, come ti stavo dicendo, morisca, facevano garrigette, le ruote le facevano di arrocchetto. Lo sai cosa vuol dire arrocchetto? Sì, sì. Si tagliava e quelle lì erano le... Giocate. E poi per i carrettini facevano così, tutte fesserie che in quei tempi erano tempi, adesso questi tempi ormai... Ma cosa no, i gioielli Non ci sono. visionante. Ah, i gioielli, Compravano. che cosa hanno dato dei gioielli? No, Spille. E se mettevamo qui. Le spille dicevano Rosa. che facevano male ai bambini e che erano gente di non metterne poi a chi usava questa tecnica di dire o vogliamo, o ma bevato o qualcos'altro. Di queste cose non ne ho mai messo. Quella specie di sapeggia, io non l'ho... Si diceva, però non mi ricordo di averne avuto nulla. Non ti ricordi? E tu quindi non usavi le spille quando... No, io spille non usavo mai, manco qui, perché prima ne mettevano, non sa, la gente di prima com'era, senza... torno indietro. Cosa lazzata? Erano con i legacci di fettuccia, si sparivano come se poi bisogna sto gulle dicevano, questa gulla sul pio. Mamma mia, che ci mette nelle Intestino, sul la intestino, pancia, guardate su video, veramente che ci stighi su video, accidenti, mo c'è da stighi direttamente su video. Quindi non si poteva mettere. Io, per parte mia no, I per bambini Luisa no. non lo so. Quindi facevate canna a casa de Vrorisi, Sì, signora. bracciali Sì. e anche di qualche altra cosa, del rosari. Anche del rosario, ora facevano di biscelletto. Di O quello coraggio. che corallo. Si dicevano due cose, biscelletto e coravigo, in sardo coravigo. E poi rinante, mamma diceva biscelletto. E quello era una pianta spinosa che dava dei frutti piccolini, piccolissimi, come può essere il mirto. Di che colore? Rosso quando era cotto però. Giusto, Quando e lo filava quando era fina, quando era con crudo, l'ago, quando faceva- era crudo era verde. Poi quando era cotto Rosso. faceva anche mangiare. E quindi quello lo usavate per farvi i vostri... faceva- Ma li usavate soltanto per giocare tra bambini oppure anche uscivate per andare in... I primi tempi ne sienta. Forse anche 80 bughetti vivirei. Poi io sono tanto giovane. Noi, dico la verità, eravamo 7 sorelle, nella povertà. Le cose che abbiamo ne avevamo, però non 12 di una, 12 in tutte. Oggi è mio, domani metto il tuo, capito? Ma forse sarà, a chi ha famiglia sarà come adesso stesso, non lo so. Tu hai ereditato una spilla? Di mia suocera, che l'hanno regalata a lei quando era fidanzata. E gli ha regalata al suo fidanzato? No, una cognata l'aveva regalata. E l'ha lasciata a me. Quando sarà più di 120 anni questo. Certo. Mia suocera se c'era aveva adesso 102 anni, se era qui, è morta. E questa spilla era regalata quando era fidanzata, sicché più di 120 anni. E tu la usi? L'hai E usata? adesso me la dovrei mettere nel fazzoletto, ma non, ce l'ho dietro una scatoletta. No.
come ricordo. E tu usavi altre spille quando eri In giovane? testa, sì. E addosso? E addosso pure, quando era giovane e anche sposata, uno spillicello. Ce ne poniamo, eh sì. Quando abbiamo signorina, siamo andati a passeggio con le amiche, 19-20 anni, potevo sempre un po' di tempo. Una spilla. Eh. Va bene, allora vi ringrazio.